cose che ha detto Giulietto, provando a rispondere a 3 domande molto velocemente. Allora, le domande su cui rispondere, quelli che sono i problemi oggi, secondo me si possono dire: perché il debito italiano è alto, primo, perché questo debito alto è un problema, e la terza domanda è perché è così difficile intervenire su questo debito oggi. Perché la deuda es tan alta? ¿Y por qué es un problema una deuda tan alta? ¿Y por qué es difícil intervenir en este sentido? Allora, sulla prima, perché il debito italiano è alto, storicamente possiamo dall'evasione fiscale, le entrate, un modello fiscale assolutamente ingiusto, lato spese ci sono molte campagne su spese militari, spese improduttive, la TAV, tutti questi problemi, e sono tutte questioni che hanno comportato nel corso dei decenni, con altre questioni, la faccio molto breve, un debito alto. Donc les raisons d'une dette élevée, c'est les raisons classiques de l'évasion fiscale. Bueno, perdón, es que no. Son evasión fiscal, un sistema fiscal injusto, gastos militares, el tren de alta velocidad. Bueno, que todo esto ha provocado una deuda alta. Però perché è un problema? Per chi viene da fuori soprattutto, in Italia abbiamo a fine 2011, ci hanno detto Berlusconi si è dovuto dimettere perché abbiamo un rapporto debito-PIL al 120% e questo è insostenibile. Quando è arrivato Berlusconi nel 94, promettendo meno tasse per tutti, miracolo italiano, nuovi investimenti eccetera, il rapporto debito-PIL era al 120%, esattamente come oggi. Donc là, Berlusconi ha dimitido con una deuda del 120% del PIB, y cuando llegó al poder en el 94 prometiendo menos impuestos, que prometía un nuevo milagro económico italiano, la deuda todavía, o sea, en ese momento era también del 120%. Quindi cos'è cambiato in questi 18 anni? È cambiato un po' quello che diceva Giulietto Chiesa, è cambiato l'impatto che ha avuto la finanza privata. Dobbiamo cominciare a pensare che il problema non è il debito pubblico, ma il problema è l'impatto che ha la finanza privata su questo debito pubblico. C'è una speculazione sul debito, il problema non è il debito pubblico in sé, che è uno strumento di politica economica, il problema sono le porcherie che vengono combinate che ci hanno messo in questa situazione. Donc, ¿qué ha changé, perdón, qué ha cambiado en estos 18 años? Que no es tanto el problema de la deuda, sino el impacto de las finanzas internacionales que pueden provocar la especulación. Bueno, entonces el problema no es tanto la deuda, que no es un instrumento, sino el impacto de las finanzas internazionali sobre esto. Perché è importante capire, l'Italia ha sempre avuto un debito alto, ma cosa è successo negli ultimi 3-4 anni? È successo che gli stati hanno dovuto versare decine di migliaia di miliardi di dollari per tappare i buchi causati dalla finanza privata, causati da una finanza privata che è quella che crea denaro e crea debiti, con i derivati, con le cartolarizzazioni, con i meccanismi speculativi. Di fatto la finanza privata ha creato una montagna di debiti e noi abbiamo dovuto tapparli. Dice que, bueno, siempre ha habido en Italia una deuda alta, pero el problema es la deuda privada que el Estado ha tenido que cubrir. Entonces todos estos agujeros de la deuda privada que el Estado ha debido cubrir y que, no sé. Più semplice. Negli ultimi 3-4 anni è aumentato moltissimo il debito della Germania, il debito della Francia, il debito degli Stati Uniti. Dans les 4 dernières années, il y a aussi la dette de l'Allemagne,
de Estados Unidos. En los últimos 4 años ha aumentado la deuda también de Estados Unidos, de Francia, de Alemania. E allora, quando l'Italia deve finanziare il suo debito pubblico, ha la concorrenza di una montagna di titoli di Stato della Germania, della Francia, degli Stati Uniti. Entonces cuando Italia debe financiarse, tiene la competencia de los bonos de España, de Alemania, Francia e Stati Uniti. E questa montagna di debiti pubblici è servita per tappare i buchi della finanza e soprattutto di un sistema bancario ombra, di tutta una parte finanziaria che non è nemmeno quella ufficiale, che è fondata sui paradisi fiscali, che è fondata su tutte operazioni che sono molto al limite del legale. Su questi problemi del debito ci sono altri problemi legati a possibilità di speculare contro i debiti, di scommettere contro il fallimento di interi paesi che alcuni anni fa non c'erano. Además del problema de la deuda está el problema de la especulación y de la posibilidad de especular sobre la bancarrota de algunos países. Un dato che è importante, perché adesso ci stanno dicendo dalla Germania in poi che c'è troppo welfare in Europa, troppe pensioni, troppo stato sociale, troppo welfare, e che è quello il problema dei debiti pubblici. Nos dicen que hay demasiado estado social, demasiado welfare, como lo dicen, y esto es porque hay demasiada deuda pública. E questa è l'idea dell'audit, è questa l'idea del perché dobbiamo fare un audit, perché dobbiamo capire da dove viene questo debito, chi ha contratto questo debito, per quali motivi è stato contratto questo debito. Por esto es que debemos hacer una auditoría a la deuda para ver el origen y quiénes son las personas quiénes son los que tienen, de qué contratos provienen y todo esto, ¿no? Hacer un análisis. E l'ultima parte è, come diceva Giulietto, perché è così difficile oggi intervenire su questo debito? Perché, per esempio, butto lì una cosa, il Giappone ha un rapporto debito-PIL che è il 230%, è il doppio dell'Italia. Perché nessuno pensa che il Giappone possa fallire? ¿Por qué están? Distruggi il tuo libro senza distruggere la terra. Senza distruggere la terra. Aspettiamo un secondo che cambiamo il collegamento. Funziona. Sì, e poi costa Esto va bene. È caro? No? Meno. A uno para cada uno. Esto es tecnología. Per la Firenze non si trova. Lei dice che si va facile anche a Roma. Sì. ¿Por qué no se puede intervenir sobre esta deuda? Pone el ejemplo de Japón, que el Producto Bruto Interno de Japón es el 230%, más grande que aquí, o sea que aquí es la mitad de respecto a Japón. ¿Y por qué no tienen contraído ese tipo de deudas como aquí en Italia, no? Quindi, per chiudere, l'idea dell'audit di andare a vedere questo debito, di andare a vedere perché questo debito è illegittimo, se e cosa va pagato, se e cosa non va pagato e va dichiarato illegale,
para hacer este análisis de qué se paga, qué no se paga de esta deuda ilegal y qué partes tiene ilegítimas o no, significa capire questi meccanismi finanziari, significa entender estos mecanismos financieros, significa capire perché questo debito è un debito privato, significa entender por qué esta deuda es una deuda privada. significa capire che oggi il 97% dei soldi Significa entender que al día de hoy el 90% del dinero non è quello creato dalle banche centrali, non sono le banconote, non sono la moneta che abbiamo in tasca o che siamo abituati a pensare. no es el dinero que tenemos que está en circulación. Ma sono i soldi creati dalle banche private, dalla finanza privata. Es el dinero creado para la banca privada. E oggi l'ultimo esempio, perché le banche private ricevono 490 miliardi di euro dalla Banca Centrale Europea? ¿Por qué la banca privada recibe 430 millones de euros de la banca? 430 miles de millones, 430 billones. Ti sembrano i soldi, i fantastiliardi di Paperone. E gli stati sovrani non possono avere soldi dalla Banca Centrale Europea. Y los estados soberanos no pueden recibir dinero de la Banca Central Europea, en cambio la banca sí. Un ultimo esempio, oggi la virtuosa Deutsche Bank nella virtuosa Germania La virtuosa Deutsche Bank de la virtuosa Alemania, lavora con una leva finanziaria di 51. Trabaja con una deuda financiera del 51%. 51 vuol dire che ha 50 euro di debiti per ogni euro di capitale suo. Dice que significa que tienen 51 euros de deuda por cada euro suyo. Vuol dire che è un debito del 5.000% rispetto ai soldi che ha. Un débito del 55.000% del dinero que tiene. E nessuno pensa di fermare questa cosa, di regolamentare questa cosa, di bloccare questa cosa. Y nadie piensa de frenar esto, de regular esto, reglamentarlo. Se gli stati sovrani superano il 60% del debito, vanno puniti. Si los estados solamente sobrepasan el 60%, son castigados. Allora, un sistema in cui il privato stampa soldi e il pubblico no. El privado imprime dinero y el Estado no. È un sistema in cui il privato può avere debiti del 5.000% e gli stati devono avere il pareggio di bilancio in Costituzione. Los privados pueden tener hasta 5.000% de deuda y los estados soberanos a nivel constitucional se ha establecido el techo, ¿no? De este equilibrio de la balanza. È un sistema marcio dalle fondamenta. Es un sistema putrefacto desde la base. E le fondamenta sono 30 anni di ideologia neoliberista che ha portato a il mercato è meglio dello Stato, il privato è meglio del pubblico. La base está en la ideología neoliberal, que lo privado es mejor que lo público, en 30 años de filosofía neoliberal así. E è questo sistema che dobbiamo smontare con l'audit sul debito e con la verifica di quale parte del debito è illegittimo perché c'è stato imposto da questo sistema bancario e finanziario e da questo sistema ideologico. Bueno, por eso él habla de hacer la auditoría para controlar el origen de esta deuda contraída de forma ilegítima, verlo, eccetera. Io mi fermo qui, passo Antonio. Sì, nel frattempo una cosa, che Valerio raccoglie le domande, quindi per favore Valerio gira pure un po' magari, perché dopo ognuno di loro insomma faremo delle domande su quello che dicono. Valerio, él está recogiendo las preguntas, los que quieran hacer una pregunta